Mentre la birra scende, io sanitizzo un po' di bottiglie. Alcune già stanno qui. Questa è la tabella che mi sono preparato, tutte le bottiglie che utilizzerò. 10 bottiglie da 25, quelle piccole coca-coline, che piacciono tanto a Sara. 35 bottiglie da 33, 10 bottiglie da 50 e 6 bottiglie da 66. 666. Inizio con le bottiglie più grandi, chiaramente, perché poi se il residuo lo metteremo nelle bottiglie più piccole, non è più probabile che riusciremo a riempire le bottiglie più piccole. Anche questo accessorio ci è uscito dal kit. Serve appunto a sanitizzare le bottiglie. Ho messo un po' di acqua col bisolfito anche qui, all'interno. Le bottiglie chiaramente devono essere, diciamo, pulite. Dobbiamo stare attenti che non ci siano residui sul fondo. Diciamo dovremmo togliere pure l'etichetta, però vabbè. Questa volta ho deciso di utilizzare alcune bottiglie, ce ne ho solo tre, con il tappo meccanico. L'importante è che la guarnizione non sia troppo rovinata, altrimenti la birra si sfiata, non regge. Queste già sono state lavate. Prima di sanitizzarle con l'acqua e il bisolfito, gli do un'altra sciacquata con l'acqua, diciamo, corrente. E poi faccio questa cosa. Praticamente spingendo l'acqua va all'interno, perché qua c'è un buchetto da cui esce l'acqua. Si sente l'odore della birra. E adesso la mettiamo in basso, così a scolare. Ok. E questo lo dobbiamo fare per tutte le bottiglie. Poi di pazienza. La birra è quasi finita. Abbiamo ottenuto per il momento, non si vede, però qua abbiamo un po' più di 20 litri di birra. Qua questa tacchetta nera, ecco, si vede, 23, 22, 21. Penso che a 22 ci arriviamo. Un altro paio di litri ci sono lì. Eccola qua. Abbiamo ottenuto quasi 23 litri. Consideriamo pure che 3-400 cl le abbiamo, diciamo, come dire, recuperati tra virgolette dall'acqua e il destrosio, anche se questo non fa tanto bene al corpo della birra. Faccio vedere quello che è rimasto della birra. Adesso non mi resta che finire di sanitizzare le bottiglie. Da solo ci vuole un po' di tempo. Oh, ho finito. Se mi sbaglio sono 62 bottiglie. Ne ho fatta un'altra in più qua. La bottiglia della creanza.